oggi abbiamo lo slime, abbiamo deciso di fare lo slime. Questa è la fabbrica di slime e qui dentro c'è lo slime. Tutto quello che serve troviamo all'interno di questo kit. Sì, mamma. Ok, allora apriamo? Sì, apriamo. Ok, attenzione, perché mi sa che qui ci sono molte cose dentro. Piano piano, piano piano. Oh, e voilà. Allora, aspetta, questo è importante, vedete? Perché qui noi troviamo le istruzioni per sapere come si prepara uno slime. Allora, tu sai che cosa sono questi? Partiamo. Questi sono i liquidi bellenti. Vedi? E questi invece sono i bastoni. Sì. E questi sono i cucchiai per mescolare. Poi cos'altro abbiamo? Cosa comprende il nostro kit? Carbonato. Qual è? Questo è il cremino. Questo è il cioccolato. E poi ecco qui che ci sono dei colori. Io oggi ho preso il rosa che è il mio colore preferito. Ho preso i glitters bellissimi stillare, un cucchiaino. E poi vedo che qui ci sono degli altri accessori, come per esempio le palline, si mettono sempre nello slime queste. E poi la polverina per fare il glitter nello slime. Ok, abbiamo tutti gli ingredienti. Abbiamo la colla, il liquido per lenti e poi abbiamo il colorante rosa, i glitters e poi abbiamo un cucchiaio, un bastoncino e il carbonato. Ok, possiamo procedere ora. Primo ingrediente. Colla. Ok. Adesso togliamo. Adesso ciò. Allora, adesso il colorante. Adesso acione. Un po' di glitter, esatto. Adesso io so mescolare. Iniziamo a mescolare e dobbiamo ricordarci di un'altra cosa, che sarebbe questo, l'attivatore, il liquido repellenti. Ok, ne mettiamo un pochino. C'è scritto. Adesso io devo mettere il carbonato, lui devo mettere waffle. Ok, così può passare. Mescola bene, che diventa un composto solido. È meravigliosa. Stiamo facendo proprio di quello bellente. Forse sì. Ecco, vedi che sta diventando? Vai, veloce. Hai visto, Nate? Guarda, Nate, sta diventando. Poco poco, ok, basta. Eccoci a cucchiaie. Ancora, gira. Sta diventando incollatissimo. Vero? Vai Nate, gira anche tu, aiuta Sofia, che tra poco quando sarà solido potete mescolarlo sul tavolo invece, vero? Adesso, visto che fai vedere come diventa solido, Wow, ma fai vedere come diventa solido. è bellissimo. Pochissimo. Adesso possiamo trasferirlo sul tavolo. Esatto. Adesso un po' questo. No, quello non serve più. Ok? Una volta trasferito sul tavolo va impastato sul tavolo fino a che diventa uno slime vero e proprio. Bello, guarda Nate! Sei riuscita, so! Sta diventando bellissimo. Bellissimo. Sembra ovunque. Adesso io faccio uno slime un altro colore. Oh, mescolato insieme. Ancora un po'. Ok. Adesso devi mettere Ora mescola bene. Adesso devi mettere più. Adesso devi mettere un po' di carbonato. Brava. Mescola bene. Adesso devi
Un altro colore? Sì. Adesso io voglio fare lo slime giallo con una banana. Adesso mettiamo qualche goccetta di questo colorante e andiamo a vedere che si forma. Si diventerà duro come questo o si diventerà bello e glitterato. Scopriamolo. Che colore fai lei? Arancione. Bello. Ok. La colla già c'è? Sì, c'è. E poi abbiamo messo per bene. Ah, Adesso voglio mettere... ti verrà grandissimo così lei? Eh sì. Eh sì. Adesso io voglio mettere un po' di palline. Io voglio Queste vedere. che servono? Adesso. Gira bene lei, se no non ti viene bene. Wow, bravo. Veloce, veloce. Adesso un po' Gira palline. Anche tu metti le palline? Adesso cosa si può fare? Ok, cosa può passare? Adesso... Mi sa che vi siete scordati una cosa. Il liquido repellente. Ma certo! Eccolo, ce l'hai là. Ce l'hai là, il liquido repellente. Messo? Sì, così. Si può fare? Girate bene, se no vi si squadra, Capello. Vai, bravi. Devo mettere un altro po' di liquido. Ok? Metti un altro acqua. Ancora colla. Sì. Ok. Metto questo. Però mi sa che manca un altro ingrediente. Ma certo, è caponato. Esatto. Ma certo. Bravo. Mi sa che ti serve un altro po' di bicarbonato. Che bello! Ti sta bene forte forte, gira! Gira, gira! Gira ancora, gira ancora! Ma è pieno di palline! Sì. Metti un altro po' di liquido repellente, mi sa un po' duro. Sì, un po' duro. È liquidissimo! Niente, ti è venuto benissimo! Fai vedere, alza col cucchiaio! Che bello! Che bello! È molto più È tutto bello! Pieno di palline! colorate. Penso che ora lo puoi anche mettere sul tavolo e finire di mescolare, no? Per vedere il risultato. Sì, così diventa un po' più. Schifo. Delle mole. Ma che schifo, che Sei uno cos'è? scienziato! Wow, guarda qua. Grazie un po'. Wow, è meraviglioso! Che buono! Quello sembra di Halloween. Wow! Adesso voglio mettere... Ma certo, voglio mettere un po' di palline. Bellissime, bellissime. Sono super glitterate e colorate. Wow. Vediamo un grampo. Ciune! Così potrebbe bastare. Adesso mescolare! Con il liquido
Vabbè. Scusa, ma è troppo piccola. Wow! Che Grande! bello! Guarda che grande! Vedo tua ragione! Grandissimo questo slime! Adesso? Così! Naturale! Sembra un po' ragione!